Il Matera che non t'aspetti, contro la capolista una vittoria esaltante che ai lucani sta addirittura stretta sul piano numerico. Gran temperamento la squadra di Pasquale Picci, per la prima volta in panchina con responsabilità totali, e il tecnico che ha rilevato Franco Selvaggi qualche giorno fa è riuscito a dare ai suoi la carica giusta, al punto che i bianconeri campani, leader della classifica, sono usciti dal confronto con un risultato che solo in 2 occasioni hanno dovuto sopportare nel corso del torneo, imbattuti da 14 giornate. Ospiti in vantaggio dopo solo 9 minuti di gioco, Bruno sventa una prima incursione, un altro affondo campano finisce sulla traversa, poi arriva Dantò e schiaccia in rete. Tutto in salita per i lucani, in svantaggio e con un tasso tecnico decisamente inferiore, soprattutto a centrocampo, dove hanno pesato le assenze di Olivari e Bitetto, un reparto povero di uomini e anche di idee. Matera a un passo dalla capitolazione sotto la spinta possente della formazione campana, padrona assoluta del campo almeno nei minuti iniziali della gara. Poi la trasformazione del complesso lucano, un piccolo miracolo tra panchina e campo di gioco, e per il Matera è stato capodanno anticipato col botto. La capolista prima annaspa sotto la pressione dei materani, poi al 27esimo si fa raggiungere da questo micidiale collo pieno di Alvaro Zian, un tiro stracarico di effetto che beffa il portiere campano. Ma è nella ripresa che il Matera dà al suo sogno nel cassetto il fantastico contorno della realtà, e il piccolo Genco, con un altro gol da antologia, a stendere KO la Battipagliese. Campani senza più capacità di reazione, sempre più irretiti dal gioco materano, per la prima volta determinato e carico di temperamento. Per i lucani una bella domenica di sport, per i campani un fine anno senza entusiasmo, e su tutto la interessante pagina di amicizia sportiva scritta dai sostenitori dei 2 club, un gemellaggio ribadito prima dell'inizio dell'incontro per chiudere nel modo migliore un anno di sport. Matera che quasi quasi non t'aspetti, e invece arriva il botto di fine d'anno con la vittoria sulla capolista Battipagliese. Una vittoria sacrosanta è arrivata al termine di una gara ben condotta in campo. Poco conta che alla fine ci sono volute 2 prodezze personali per ottenere il risultato pieno. L'importante era dimostrare che il Matera è vivo e vitale e non ha risentito di alcun contraccolpo in questi ultimi giorni. Un Matera che ha saputo reagire alla sfortuna. Sembrava una domenica come tante altre di questa stagione, quando il rocambolesco gol di Dantò gonfiava la rete di Bruno dopo appena 8 minuti di gara. Ma così non è stato. Zian ha scaricato tutta la sua grinta nel tiro dalla lunga distanza, che ha colto di sorpresa il portiere campano Infanti, proteso in un inutile volo, ed era il pari. Un pari che però stava stretto al Matera, ben intenzionato a chiudere definitivamente con il passato. E quando Genco nella ripresa ha trovato la coordinazione giusta per bruciare per la seconda volta Infanti, la gioia è esplosa e il Matera ora sembra veramente dire: ci siamo anche noi.